Amici da casa, eccoci di nuovo. Ciao! Eccola qua, più pimpante, è pimpante. Sarà l'aria, sarà insomma la voglia di cantare, la voglia Sarà la nuova location. appunto, Villa De Cesare, Castellammare di Stabia, via passeggiata archeologica. Ma una struttura meravigliosa e da qua inizia questa nuova avventura di Cantiamo Napoli, insieme a voi, insieme alla musica, insieme alla canzone, ma soprattutto insieme a tutti i nostri amici cantanti. E come apertura in questa nuova location non poteva che mancare un personaggio che noi vogliamo bene, un personaggio di nome che tutti quanti voi amate, lo stimate e insomma quando lo sentite cantare vi trasmette emozioni. Ci piace assai. Ci piace, e parliamo del bravissimo, grandissimo Alberto Selli. Salve, salve, felice di esserci. Io quando posso e vengo, diciamo, sono veramente ben lieto e felice di esserci. Anzi, adesso vedo una struttura magica. Bella, sinceramente bella. Mi sono anche un po' meravigliato. Complimenti per Villa De Cesare che conoscevo già, perché sappiamo che casa è una fotografia per le bellezze e per la qualità che ci sono. Anzi, vi dico di più, io mi ricordo che qua un giorno per cantare, ma addirittura avete fatto una sorta di domanda, addirittura. Quindi voglio dire, mi fa piacere proprio esibirmi in questa nuova struttura e complimenti Alfonso se è riuscito a far cambiare idea ai proprietari per quanto riguarda la musica napoletana. Sicuramente, ricordiamo che anche Villa De Cesare, insomma, qua si mangia anche favolosamente bene. C'è un personale di alta classe, grande cortesia, prezzi modici. Fa fritto. C'è tutto, peso, misura e qualità. Allora ora parliamo di peso, misura e qualità di Alberto Selli. Sì, diciamo c'è un brano che anticiperà il disco che uscirà verso marzo, inizio aprile. Si chiama L'acqua è poca, che io ho realizzato per l'Azzurra Music di Verona. Se andate sulla loro pagina www.azzurramusic.it vedete che nelle news ci sono Ghi Albano e i ricchi e poveri. Loro saranno diciamo super ospiti a Sanremo, e poi si parla di questo singolo e anche l'ufficio stampa che è curato dal mio amico David. Insomma, ci saranno delle belle cose, però ricordiamo che questa canzone la possono cliccare anche su YouTube, perché io ho visto già qualche cosa su YouTube. Sì, diciamo che da pochi giorni già sta iniziando, diciamo che il video già sta iniziando a girare. Il gioco dell'oca, queste cose qua. Sì, è perché in effetti l'acqua è poco, ovviamente non galleggia, diciamo che è un pezzo sociale. Al di là, è la prima volta che faccio una denuncia e sono ben lieto di essere portavoce del popolo che veramente non ne può più. E auguriamoci che la classe politica che governerà l'Italia veramente possano fare delle belle cose per tutti gli italiani, perché non ne possiamo più. Ok, allora noi insieme ad Alberto Selli ci andiamo ad ascoltare questa canzone. Facciamo questa denuncia canora, ovviamente, e vi diciamo a tutti quanti voi: Cantiamo Napoli! Vai! Questa sera sono stanco di parlare e non mi va. Ho bisogno di distrarmi e la rabbia passerà. Faccio i conti e non mi trovo, ma non ci voglio pensare. Ma fanculo a sto governo, sulle tasse saprà. L'acqua è poca e a papera non galleggia. Non mi fai sentire a nessuno, solo vai sanno contare. L'acqua è poca e a papera non galleggia. La speranza è sto biglietto che non riesco mai a pigliare. Politici, ministri e deputati, tutta l'Italia ci hanno rovinato. Prima si rubava ma facevano campare, poi sulle loro si vanno a buffare. Mario, Monnezza! L'acqua è poca e a papera non galleggia. Devo Italia a casa mia, casa mia non a pigliare, non c'è più niente. Questo momento cruciale per la vita del nostro paese. Voto Antonio. Che sia tutto un programma. Loro mangiano caviale, noi a stento il baccalà. Loro rubano miliardi, gli anni vengono arrestati. Si va avanti alla giornata fino a quando durerà. Se si stanca questa gente il governo salterà.
è poca, e a papera non galleggia, non mi vai a sentire a nessuno, sono guai sanno puntare. L'acqua è poca, e a papera non galleggia, la speranza è sto biglietto che non riesco mai a pigliare. Politici, ministri e deputati, tutta l'Italia ci hanno rovinato. Prima si arrubava ma facevano campare, poi solo loro si vanno a buffare. Mario, Munnezza, l'acqua è poca, e a papera non galleggia, levo Italia a casa mia, casa me non a pigliare. Se io vi dicessi che questi signori dovranno i vostri voti per il bene del paese, voi mi credereste? E allora sapete cosa vi dico? Vi faranno fessi, perché sono tamponi, tamponi! Non votate per me! Non votate per me! Politici, ministri e deputati, tutta l'Italia ci hanno rovinato. Prima si arrubava ma facevano campare, poi solo loro si vanno a buffare. Mario, Munnezza, l'acqua è poca, e a papera non galleggia, levo Italia a casa mia, proprio niente troverà. Levo Italia a casa mia, pure a spesa manna fa. Munnezza,